Ciao ragazzi, io sono Riccardo, bentornati nel mio canale YouTube. Oggi parleremo di nuovo di torce tattiche. Questa è la TrueNight TN12 Pro, che riesce ad emettere 1900 lumen e arriva a 380 metri di distanza massima. Siamo a fine luglio, quale periodo migliore per poter recensire una torcia tattica, visto che in tanti vanno in viaggio, quindi campeggi, escursioni, eccetera. È una torcia tattica quindi nata per situazioni estreme, ma si presta benissimo per la vita in campeggio, per andare a pesca, insomma tutte quelle situazioni nelle quali si può toccare anche con le mani sporche, si può immergere in acqua, quindi possiamo portarla anche al mare per fare qualche passeggiata serale. È una torcia che resiste praticamente a tutto, illumina benissimo ed è anche bella da vedere. Costa circa 65 euro. Cercherò di farmi dare un codice di sconto per riuscire a farvi risparmiare pure qualcosina. Quindi adesso la mettiamo sul bancone, guardiamo com'è fatta, ovviamente andremo anche in esterno e vedremo come si comporta illuminando l'hotel abbandonato e qualche altra cosa. Quindi iniziamo. Guardiamo il contenuto all'interno della confezione. Arriva all'interno di questa scatolina classica come tutte le torce della TrueNight. All'interno troviamo il manuale di istruzioni, una bustina con un laccetto per poterla assicurare al polso, alcuni o-ring, un paio di tappi per poter sostituire eventuali pezzi che si vanno usurando oppure se dovessimo smarrirli. Questa invece è una clip che va inserita da questa parte e ha un doppio funzionamento, infatti si può inserire sia da questa parte che da quest'altra parte, da mettere nello spallino dello zaino oppure nella cintura, eccetera. In dotazione verrà dato anche questa piccola fondina per poterla trasportare, da questa parte si può inserire nella cintura oppure possiamo appenderla a qualche gancio oppure moschettone. Cavo USB tipo C per la ricarica, viene dato in dotazione anche un fogliettino nel quale ci avvisano che va svitata la parte posteriore perché quando arriva da questa parte troviamo una protezione che evita che la batteria faccia contatto per evitare che si ossidi oppure si scarichi. All'interno quindi c'è una batteria 18650 da 3400 mAh, 3,6 volt. E per poterla ricaricare sarà necessario inserire il cavo USB tipo C all'interno di questo ingresso. Ovviamente una volta richiuso la torcia sarà impermeabile e sarà possibile immergerla fino a 2 metri anche da accesa, ma adesso guarderemo tutte le caratteristiche tecniche. Il corpo comunque è interamente in alluminio aeronautico con questa finitura antiscivolo fatta benissimo, dà davvero un ottimo grip, si afferra ed è impossibile che ci scivoli. Questo è il tastino d'accensione con un LED nella parte centrale che ci indica anche il livello di carica della batteria e tutto attorno abbiamo questa parte sagomata che evita che la torcia rotoli via se venisse poggiata su una superficie in pendenza. Nel caso in cui ci sia la clip questo è totalmente impossibile, ma nel caso in cui venga rimossa questa forma geometrica la mantiene stabile sulla superficie. La parte superiore ha questa corona non removibile, può essere utile sia per rompere eventualmente dei vetri che anche come arma da difesa. È leggermente sporgente, quindi protegge anche il vetro in caso di cadute. Nella parte posteriore abbiamo il tasto d'accensione, anch'esso protetto, con queste isolature da entrambi i lati che ci permettono di fissare il cavo per assicurarla al polso. Questo è un tasto di accensione tattico, mentre questo è un tasto di accensione per un utilizzo un pochettino più normale. Quindi vediamo, una volta premuto fino a metà avremo direttamente la massima luminosità. Premuto a metà si accenderà, rilasciandolo si spegnerà, ma se volessimo mantenerla accesa alla massima luminosità basterà premerlo fino in fondo e avremo la massima luminosità fin quando non lo premeremo nuovamente. Da quest'altro tasto invece lo accenderemo e avremo l'ultima modalità che abbiamo utilizzato accendendola da questo tastino. Quindi in questo caso una modalità intermedia. Mantenendo il tastino premuto però potremo variare la sua luminosità a step. Come vedete va variando su 3 luminosità, la bassa, la media e l'alta. Per poter attivare la modalità turbo da questo tastino sarà necessario premerlo 2 volte. In questo modo avremo il massimo della sua luminosità. Se lo premiamo invece 3 volte attiveremo la modalità strobo. E questa è una modalità utile per poter scoraggiare eventuali aggressori che siano esseri umani oppure animali. Abbiamo anche la possibilità di accenderla in modalità più bassa in assoluto, che serve per poter leggere da vicino oppure cercare degli oggetti all'interno di piccoli vani. Per accenderla in questa modalità sarà necessario mantenere premuto per qualche secondo il tastino di accensione. Come vedete abbiamo una luminosità bassissima che al buio ci permette di vedere bene, ma ovviamente solo da vicino, e consente pure un risparmio elevatissimo della batteria, ma può essere anche utile a distanza per essere individuati, quindi come punto di segnalazione sia nei nostri riguardi
che come punto di riferimento nel caso in cui ci allontaniamo da una zona e abbiamo necessità di raggiungerla nuovamente avendo la luce come punto di riferimento, un po' come una sorta di faro. E per poterla spegnere sarà necessario premerlo una volta e la torcia tornerà in stand-by. Ma a proposito di stand-by, nel caso in cui vogliamo conservarla per evitare che ci siano accensioni accidentali, sarà necessario accenderla nella modalità più bassa, quindi mantenendo premuto il tastino e poi nuovamente tenendolo premuto, in questo caso si saranno bloccati i tasti. Quindi ogni volta che premeremo il tastino, che sia quello frontale o che sia quello posteriore, non avremo alcuna risposta fino a quando non lo premeremo nuovamente a lungo. Ora guardiamo le caratteristiche tecniche riportate in questo libretto, che è scritto solo in 4 lingue, quindi inglese, tedesco e poi in ideogrammi cinesi e giapponesi. Allora, in modalità strobo avremo 560 lumen che arriveranno a 4 ore e mezzo, invece in modalità Firefly, quindi la più bassa, avremo mezzo lumen che durerà 37 giorni. La modalità bassa fra le 3 modalità normali invece avrà 50 lumen e durerà 46 ore. La modalità media arriverà a 220 lumen per 9 ore. La modalità alta invece già avrà una luminosità sufficiente a poter fare praticamente di tutto. Infatti emetterà 550 lumen e durerà ben 2 ore e mezzo. Considerate che una modalità così alta per 2 ore e mezzo consecutive è difficile che si utilizzi. È una torcia che si utilizza solitamente per escursioni, quindi si illumina nelle zone più buie e dopo si spegne, quindi la durata complessiva di questa torcia, alternandola anche alle altre modalità, sarà superiore alle 2 ore e mezzo. Stesso concetto per quanto riguarda la modalità turbo. Arriveremo a 1900 lumen ma per soli 7 minuti. Infatti è una modalità che si utilizza per esempio in ambito di ricerca o nel caso in cui si debba osservare qualcosa per bene, per poi tornare alla modalità alta, quindi 550 lumen. Ma nel caso in cui rimanessimo con la modalità turbo attivata, si abbasserebbe a 477 lumen per 130 minuti rimanenti. Poco fa vi ho detto che il LED nel tasto di accensione ci indica il livello di carica della batteria. Quando la batteria sarà completamente scarica, ovviamente il tastino sarà spento. Invece con una ricarica compresa fra l'1 e il 10% avremo un lampeggio di colore rosso, con una ricarica compresa fra l'11 e il 20% invece avremo la modalità rossa fissa e con una ricarica compresa fra il 21 e il 100% invece avrà un colore blu fisso e la tensione della batteria sarà tra 3,1 e 4,2 volt. Come vi dicevo poco fa, ha una protezione IPX8, quindi è possibile immergerla fino a 2 metri anche d'accesa e può resistere a cadute da 1,5 metri di altezza. Il fascio luminoso emesso, come vedete, è semi-grandangolare, ha una parte nella quale si concentra di più il flusso luminoso, poi questo cerchio che ci permette di vedere tutto attorno, ma continua ad illuminare un pochettino per permetterci di vedere anche la zona periferica, quindi una torcia che può essere utile sia per escursioni, per ricerca, per passeggiate, insomma per diverse situazioni, perché ha una modalità di illuminazione davvero molto interessante. Ora, viste queste caratteristiche, andiamo quindi in esterno a fare le solite prove e vedere come si comporta testandola al buio. E allora iniziamo come sempre dall'edificio abbandonato, andiamo direttamente in modalità turbo. Adesso non vediamo nulla, ecco, dalla modalità turbo riusciamo a vedere benissimo. Facciamo anche una zoomata, spegniamo e riaccendiamo e vediamo quindi che differenza che c'è. Ma adesso proviamo le altre modalità, quindi vediamo con i vari step come va cambiando, bassa, media ed alta. Riusciamo a vedere molto bene, ma ovviamente con la modalità turbo cambia tutto. Adesso facciamo una prova pure in quest'angolo, simuliamo di dover cercare qualcosa. Questa è la modalità più alta delle 3 modalità normali. Vediamo pure con i 3 step, modalità bassa, modalità media e modalità alta. Mettendo la modalità turbo riusciamo ad illuminare benissimo, ma come vedete questo cerchio grandangolare ci permette di vedere anche oltre il punto centrale, quindi molto luminosa perché riusciamo a vedere il punto centrale ma a controllare anche attorno a noi. E ora è arrivato il momento dell'hotel abbandonato, ripreso più volte, quindi ottimo come termine di paragone per vedere la differenza anche con le altre torce. Vado direttamente in modalità turbo, come vedete riusciamo ad avere un bel fascio luminoso dritto che punta in una zona centrale non molto ristretta e poi tutto questo anello grandangolare che ci permette di vedere attorno. Come vedete l'anello si divide in altri 2 anelli, quindi ci permette di vedere tutta la zona periferica con una buona distanza dalla zona centrale. Quindi io adesso sto illuminando quest'ala dell'hotel, ma inquadrando verso giù, guardate fino a dove riusciamo ad illuminare. Quindi un'ottima torcia sia di profondità che per utilizzo normale, escursioni eccetera. E riusciamo ad illuminare anche la parte opposta di quest'ala, quindi davvero potente e arriva, dobbiamo dire, effettivamente molto distante.
E allora ragazzi, adesso siamo nella solita stradina buia nella quale non si vede nulla, però piena di insidie, quindi questo muretto sulla destra che potrebbe farci inciampare e altro, quindi necessita assolutamente di una buona illuminazione. Questa è la modalità turbo, che ci permette di vedere benissimo fino in fondo, come ho detto poco fa, di illuminare anche in modo grandangolare, ma in modalità turbo dura solo 7 minuti, oltre che effettivamente scalda un poco. Allora, innanzitutto guardate il fascio luminoso come si diffonde, grazie a questa umidità riusciamo a vedere proprio la forma, quindi fascio centrale e poi questi due anelli che si allargano. Quindi dicevamo, questa è la modalità che dura solo 7 minuti, ma voglio farvi vedere quindi le modalità più basse, quelle normali. Allora, modalità alta ci permette di vedere comunque benissimo, quindi anche se dovesse ridursi o comunque se dovessimo utilizzarla solo in modalità alta riusciremo a vedere molto bene. La modalità turbo si utilizza solamente per cose occasionali, quindi per vedere molto meglio nel caso in cui notiamo qualche movimento, comunque per osservare per pochi minuti in modo molto più definito anche da lontano. Ma volendo anche le modalità più basse ci permettono di vedere di fronte a noi, evitare ostacoli eccetera. Questa è la modalità media e questa è la modalità alta. Ovviamente la turbo è molto più luminosa, ma potrebbe risultare addirittura sproporzionata. In base a ciò che dobbiamo fare, anche la modalità media secondo me va benissimo. E adesso ho trovato un avviso di sospensione dell'energia elettrica nella mia città, un avviso strappato. Utilizziamo la modalità più bassa, quindi la modalità Firefly, e vediamo come riusciamo a vedere. Come vedete, con questa modalità si riesce a leggere perfettamente. Se io volessi utilizzare una modalità più alta mi abbaglierei, consumerei batteria e non riuscirei comunque a leggere bene perché il riflesso mi darebbe fastidio. E allora ragazzi, come avete visto, come tutte le torce della True Night ci permette di avere un'ottima luminosità, però ci tengo a precisare una cosa: non puntatela mai sugli occhi, perché questa luminosità effettivamente può fare male. Soprattutto non giocate mai con la modalità strobo, perché questo sfarfallio con questa frequenza potrebbe causare, come tutte le luci strobo, anche quelle della discoteca, delle crisi epilettiche o comunque dei fastidi. Utilizzatelo se c'è bisogno solamente in caso di aggressione da parte di animali o da parte di persone che non vi diano altre possibilità. Quindi in quel caso allora vi difendete, altrimenti evitate di giocarci anche utilizzandola per illuminare in un ambiente, perché la luce riflessa crea comunque questi fastidi, sia con questa torcia che con tutte le torce tattiche, comunque anche non tattiche, che abbiano la modalità strobo. È un dettaglio che non avevo mai precisato, però effettivamente ci tenevo a dirvelo. Detto questo, non mi resta che ringraziarvi di aver visto questo video fino in fondo. Vi invito ad iscrivervi al mio canale, mettere mi piace a questo video se vi è piaciuto o l'avete ritenuto utile, cliccate sulla campanella qua giù per attivare le notifiche e ci vediamo a tutti i miei prossimi caricamenti. Ciao da Riccardo e a presto!